rana e noi. Sono le 3:13, un'ora insignificante, digiuna di attese, sterile di affanni, e penso alla madre in auto con la figlia, 15 anni, meno di 40 anni in due, trasportate in un fiume di fango, sputo dell'ingordigia umana, fino a che lei, 15 anni, lei muore annegata. E scrivo in prosa, mentre ora soffro per quanto è sciocca la poesia, inutile, che genera emozioni soltanto in chi ne ha già di proprie, lasciando indifferenti speculatori, politici collusi, giudici compiacenti, la malavita della bella vita, i giornalisti fuochi di paglia, assuefatti poliziotti, carabinieri, finanzieri, guardie forestali, marine, montane, pluviali, divine, i bravi sacerdoti con le loro assoluzioni a meno di 30 denari, i 7.000 imputati, l'uculeana reiterata perversione tra Sodoma e Gomorra da abusivismi e scempi, oppure anime scure soggiogate al carro fetido di un mattator vincente, comprese mogli, figli, nipoti e consanguinei di chi ha lo scettro del potere. I 50 e più milioni di italiani pensanti, sempre, ma che agiamo solo quando ad essere pestato il nostro callo, né di altri come me, né è il mio io che già fra un'ora mi stenderà sul divano, sigaro a vano, whisky di vecchia conoscenza, il dito in cerca di canali notturni per uomini soli. 15 anni è morta, la madre vaga nel mondo dei vivi grazie a questa bella società. Qualcuno ha detto che il Vesuvio scoppierà, e noi? Noi, sì, noi. Noi siamo pronti a sopraffarci per un dollaro bucato, una parola di troppo, la conquista di un posto a capotavola, il sorriso di un'altra donna, la fede e la non fede, la Juve, un semaforo rosso, un sigillo negato, il ruolo di Caronte nel turbinoso fango del nostro dramma umano. Fine. Fine. Io voglio, mi voglio, ti voglio, lo voglio. E la prana ghignazza sulla collina, forzando l'alveo per tracimare fino al mare. Non è delirio avere pena di chi è morto, non è delirio avere pena per chi è vivo, non è delirio lanciare oltraggio agli assassini. Supplico per capire se le stelle, 15 anni, ruotano o volano, innocenti, nei loro nuovi cieli senza alto.